È molto acceso il dibattito in Veneto sugli assembramenti dei giovani davanti ai locali e nelle piazze delle nostre città, sull'uso scorretto delle mascherine, sui pericoli sanitari, tema affrontato dal governatore Zaia nel quotidiano Incontro. È un problema che un po' tutti rilevano, no? Cioè in giro per le piazze delle città italiane c'è questo clima di festa, di liberi tutti, e ce la faremo, non c'è più, ce l'abbiamo già fatta e roba del genere. Noi siamo preoccupati perché il rischio di reinfezione è alto. I primi risultati sull'andamento dei contagi dopo la riapertura totale del 18 maggio si vedranno a distanza di 10 giorni e quindi il 28 maggio, mentre l'impatto sui ricoveri già il 25 o il 26. La maggioranza rispetta le regole, ma il timore di nuovi focolai c'è. Però è escluso che la Regione, almeno per il momento, adotti norme restrittive per i locali pubblici. Che al momento non è all'ordine del giorno un'ordinanza per chiudere prima i locali, punto. La considererei una sconfitta. C'è poi il tema delle scuole, dei centri estivi, dei GREST parrocchiali. Il Veneto è pronto ad aprire, ha emanato le linee guida. Una delegazione delle maestre che protestavano all'esterno della sede della Protezione Civile a Marghera è stata ricevuta da Zaia. Adesso l'ordinanza verrà fatta, si cerca di partire e dopodiché anche sul fronte delle risorse abbiamo delle idee.